La libertà non è star sopra un albero, non è neanche un gesto, un'invenzione. La libertà non è uno spazio libero, libertà è partecipazione. Delle opere di sostegno retrostanti l'edificio e magari di una manutenzione delle opere strutturali con, se del caso, l'applicazione di eventuali opere di risanamento strutturale, quale potrebbero essere di diverso tipo, non mi preoccupo, però un placché, fasce di carbonio o che siano quelle che siano previste. Pertanto, signor Presidente, dico, sulla scorta di quello che è stato discusso in premessa, sulla scorta del fatto che a Giardini si è creata anche un serio allarmismo su queste problematiche che ritengo sia frutto anche di una certa incoscienza, perché i problemi ci sono ed andare a prospettarli ancora in misura ancora maggiore di quelli che sono realmente, procurando allarme nei cittadini, nelle istituzioni e in tutti gli enti preposti, vedendo anche il risultato di alcune relazioni che penso siano inficiate da questo modo da questo clima. La prego di mettere a voto la mozione di cui sopra e prego anche la minoranza di considerare l'opportunità di farla propria. Poi, grazie. Grazie consigliere Lucco. Prima passiamo alla votazione se si deve trattare oggi l'argomento oppure no. Chi è favorevole alla trattazione della mozione alzi la mano. Passiamo alla trattazione. Prego consigliere Costantino. Grazie Presidente, noi prendiamo atto della mozione presentata dal gruppo di maggioranza. Se mi permette una considerazione sull'ultimo passaggio che esponeva il consigliere Turco, io credo che la situazione, cioè quello che dice il consigliere Turco con quello che dice il sindaco in qualche modo stride, perché se è vero che c'è allarmismo è evidente che, come diceva il sindaco, siamo in una situazione di una certa gravità, per cui è quasi inevitabile che le due cose vadano insieme. Cioè non ci può essere una situazione grave per come l'ha descritta il sindaco e contemporaneamente non esserci una situazione di allarmismo che coinvolga la città. Per carità, con tante declinazioni, su questo possiamo essere d'accordo, però il punto è che il problema che qui stiamo trattando nasce da un'ordinanza del sindaco, cioè l'allarmismo nasce da un atto fatto dal sindaco, non sicuramente dalle considerazioni di qualcuno che si incontra in strada e dice no, qui sta avvenendo giù. C'è un'ordinanza del sindaco che dispone l'allontanamento dalle proprie case di 13 famiglie, per cui, ripeto, l'allarmismo secondo me su questi argomenti è anche giustificato, per cui dico, con questa premessa io volevo chiedere 5 minuti di sospensione perché l'abbiamo avuta a inizio seduta la mozione, per cui vorremmo valutarla come gruppo e decidere. Grazie. Vogliamo per la sospensione? Mi raccomando. Prendiamo la seduta. Vengono confermati gli scrutatori precedentemente nominati. Prego, consigliere Costantino.
Grazie Presidente. Allora, abbiamo avuto modo di leggere la mozione. Noi riteniamo che sia opportuno operare nel senso descritto dalla mozione, cioè attraverso un monitoraggio strumentale degli edifici. L'aspetto che vogliamo osservare è che a 10 giorni dall'emissione dell'ordinanza di sgombero riteniamo che forse questa attività avrebbe dovuto essere propedeutica alla emissione dell'ordinanza stessa, cioè andare a vedere se ci sono seri problemi per gli edifici che poi sono stati oggetto di sgombero. Era un'attività che secondo me andava fatta prima di operare lo sgombero stesso, e oltretutto farlo in questo momento, anche se in maniera tardiva, noi riteniamo che sia opportuno farlo. Tuttavia pensiamo che è un'attività che si può fare anche senza un passaggio in consiglio comunale, cioè se si ritiene di doverlo fare, e secondo noi è opportuno farlo, e secondo noi è opportuno farlo prima dell'emissione dell'ordinanza, dico, alla fine, pur condividendo lo spirito, rileviamo delle discrasie in ordine temporale rispetto alle scelte adottate dall'amministrazione, per cui il nostro voto sarà di astensione. Grazie consigliere. Prego. Sì, grazie Presidente. Io semplicemente a supporto della mozione che presentato tutti i colleghi consiglieri, senza voler entrare in quelli che sono gli aspetti tecnici che già ben relazionato il collega Lotutto, semplicemente a supporto e senza entrare neanche in polemica con quello che è stato detto poc'anzi dal collega Costantino, sul fatto degli allarmismi che si erano creati o non si erano creati, ma questo è avvenuto in ogni caso, se ci sono stati, senza ripetere entrare in polemica, prima dell'ordinanza da parte del sindaco. Detto questo, voglio invitare il sindaco, chiaramente gli uffici preposti, i nostri uffici, chiaramente non solo ad avvalersi come fatto fino adesso solo dei contributi della protezione civile provinciale, regionale e di qualche collaborazione locale, ma di contattare immediatamente con celerità, anche la mozione stessa lo prova, e in collaborazione anche, io direi, con il sindaco dell'amministrazione dei paesi limitrofi, ad estendere questo studio già peraltro effettuato in zona, si sta effettuando in questi giorni in tutta la nostra zona con tecnici e studiosi su questi fenomeni che ormai non sono più da considerare straordinari. Quindi Via De Pasquale, ma come già elencato prima da lei, signor sindaco, parliamo di tutta la zona, tutto il territorio dei Giardini Naxos. Quindi intervengono tecnici esperti, geologi come il professore Franco Ortolani, con esperienza proprio di studio su questi fenomeni idrogeologici dell'Università di Napoli, che già era stato contattato dal Comune Taormina. Io proprio ieri ne parlavo con il Presidente del Consiglio del Comune Taormina, quindi con il dottor Raveni, e niente, semplicemente questo qua. Il professor Ortolani sostiene che l'unico modo per prevenire le conseguenze di questo fenomeno è installare un sistema di allarme idrogeologico immediato, come è stato detto da una nostra documentazione. Quindi nella nostra zona, quindi parliamo di tutta la zona, di paesi limitrofi, Taormina, Giardini e di tutta la zona limitrofa. Quindi mi faccio portavoce anche di questo ulteriore monito da parte mia per il sindaco. Grazie. Grazie consigliere Amoroso. Prego. Sì, grazie Presidente. Innanzitutto io mi associo a quanto detto dal collega consigliere Amoroso. Vorrei dire che nel 2022 fu presentato alla Regione Siciliana un progetto esecutivo per il monitoraggio degli eventi franosi in contrada di Trunto del Comune di Giardini Naxos, e questo studio effettuato dal geologo Salvo Puccio
previsti dal 2002, ma non sono opere che il Comune può realizzare con le proprie forze. A suo tempo non fu diciamo, rilevata l'importanza di tale studio da parte della regione siciliana, salvo poi inserire la stessa area successivamente nel 2005 nel PAI come zona a rischio R4, anzi sempre nel 2000. Però vorrei precisare per maggiore intelligenza del problema che questa mozione, quindi la richiesta di monitoraggio, è stata effettuata dalla maggioranza dopo l'ordinanza di sgombero del signor Sindaco. Perché? Perché innanzitutto secondo me il signor Sindaco non aveva alcuna possibilità di non farla quando il suo ufficio di protezione civile con comunicazione numero 2878, una relazione del quarto settore gestione del territorio datata 27/10/2015 e successive altre due datate sempre 2 novembre, la 29/23 e la 29/24, ma precisamente in questa del 27 ottobre gli istruttori tecnici, l'istruttore operativo tecnico dell'ufficio comunale scrivevano: per tale ragione, nelle more dell'esecuzione di un intervento di consolidamento del versante, di rifacimento delle opere di sostegno già irrimediabilmente danneggiate, che io dico può essere privato, si suggerisce l'adozione di ordinanza sindacale di sgombero degli edifici interessati a tutela dell'incolumità degli abitanti, unitamente all'interdizione dell'accesso ai garage e ai cortili degli edifici serviti dalla rampa di accesso interessata dallo smottamento. Rampa di accesso, tra l'altro, che diciamo, risulta inadeguata nella sua essenza, perché qui si perde l'internatura. Ciò non toglie che siamo giunti alla decisione di presentare questa mozione per il monitoraggio degli edifici semplicemente perché, e lei lo sa benissimo perché c'era pure, alcuni consiglieri comunali, tra cui il sottoscritto, hanno sentito l'esigenza di appurare direttamente, fortunatamente o sfortunatamente qualcuno ha le competenze per farlo, se le cose per come sono state riportate dagli uffici tecnici erano realmente così come descritti. Da ciò, secondo me, è nata l'esigenza di ordinare il monitoraggio, perché se effettivamente questi edifici sono stabili si può ritirare l'ordinanza di sgombero, che però era un atto obbligato da parte del sindaco. Quando vengono interessati praticamente gli uffici tecnici comunali preposti alla sorveglianza, quando intervengono le forze dell'ordine e sulla scorta di queste relazioni si fa pressione sul sindaco, e pressione non indebita, debita, perché si leggono le carte e si pensa chissà che cosa sta succedendo. Allora si emette immediatamente l'ordinanza di sgombero, perché il sindaco non è un geologo, si fida dei suoi uffici. Io dico a questo punto, e lei ha convenuto con me, facciamo un monitoraggio, vediamo se questi edifici sono in sofferenza, se non lo sono restituiamo le case ai loro legittimi proprietari, se lo sono ovviamente il discorso cambia e tutto deve procedere in maniera diversa. Tutto. Grazie consigliere Lorusco. Prego, consigliere. Il problema a proposito dell'Oturco non si tratta che noi eravamo contro l'ordinanza. No, l'ho compreso benissimo. Il problema è tardiva questa cosa, perché l'amministrazione attiva non aveva bisogno del Consiglio Comunale per poter procedere subito, immediatamente a questo monitoraggio di questi immobili. Già abbiamo 10 giorni, 15 giorni di ritardo. Deve essere fatta
consenso l'amministrazione di poter procedere a questa cosa, per carità, procedete subito, già siamo in ritardo. Questi signori hanno bisogno di una risposta, devono sapere come andrà a finire. È urgente, facciamolo più urgente che possibile. Noi contestiamo il ritardo, non l'ordinanza, perché è giusto che il sindaco, quando gli arriva una relazione dell'ufficio tecnico, è giusto, come si fa per quanto riguarda tutto il resto, scarica ordinanza, è giusto. Però è anche giusto andare a provvedere la situazione, quello che è, celermente quello che è. Solo questo noi contestiamo, che siamo e basta. Meno male che allora abbiamo fatto quello che... Cioè, No, ma siamo fermi però. Siamo fermi. Siamo fermi. Consigliere Sarri, siamo fermi. Ma lei che ha l'esperienza di vita amministrativa che io le posso fare solo... Mi dispiace che non portate il dossier dell'84 che ce l'ho a casa, perché c'è anche uno studio del professore Villa. Ecco, ma dico, poi sa benissimo che i tempi non sono immediati. No, per carità, io non è che sono contro, dobbiamo essere più certi, non coinvolgere il Consiglio. Prego, Sindaco. Chiaramente io non condivido questa parte della discussione, perché già nel caso dell'ortografia, dove io come passavo la notte ogni volta che c'era un temporale e come mi svegliavo in continuazione tenendo il beccio, e anche qua se prima non sono messo nelle condizioni di poter fare l'ordinanza, io l'ordinanza non me regola, e non è vero che abbiamo perso tempo, perché è chiaro che di fronte a una relazione io non posso aspettare il monitoraggio per mettere il provvedimento. E dopodiché la cosa che abbiamo dato immediatamente, anche quello che è già nel nostro possesso, è un incarico dato all'ingegnere Cemarchi per poterci suggerire come intervenire immediatamente per cercare di mettere in atto quegli interventi che potessero mitigare la situazione e permettere quindi di procedere al monitoraggio. Cioè io andavo a fare il monitoraggio senza nessun tipo di intervento, perché senso ha? Prima cerco di in qualche modo alleviare la pressione, cercare di raccogliere le acque, poi di togliere la frana e poi vado a monitorare. Questo è il senso. Quindi io su questo aspetto credo non accetto il fatto che si stia perdendo il tempo. Grazie Sindaco, ci sono altri interventi? Prego. Il monitoraggio avverrà dopo gli interventi di cui parlava lei, Sindaco? Avete votato una mozione, quindi io non posso che prendere Non l'abbiamo votato. il Consiglio Comunale, chiaramente. Sì. No, dico, siccome lei diceva io non posso fare il monitoraggio prima degli interventi che poi è in casa. Non ho detto che non posso fare, ho detto che ritengo opportuno che prima di poter procedere al monitoraggio vado in qualche modo a intervenire sulla zona. Ah, quindi dico, il monitoraggio oggetto della mozione avverrà in ogni caso subito dopo eventuali interventi. No, ripeto, Noi impegniamo l'amministrazione a farli subito, farli ora. No, dico, se posso concludere, Presidente, e poi mi faccio. Dalla discussione che abbiamo fatto oggi in questo Consiglio comunale ci sono una base, e lo vedo con un filo di amarezza, perché da subito dopo gli eventi alluvionali del 9 settembre noi avevamo chiesto lei e tutte le istituzioni preposte la possibilità di avere un momento di confronto con la cittadinanza. Io mi rendo conto che ogni volta che ci vediamo in questo Consiglio comunale escono sempre carte, dossier, proposte, per cui voglio dire che c'è una progettualità, no? Cioè c'è un'attività che si fa, però dico fa male, no, quello che voglio dire è che fa male che, come dire, ci sia questo stacco, no? Tra un'amministrazione che deve affrontare una situazione non semplice, parliamoci chiaro, non è per partigianeria che si interviene, però la situazione non è semplice, lo sappiamo. Però quello che manca è quel momento di sintesi che io ho spiegato proprio da questa postazione in diverse occasioni, cioè dire andiamo a fare un confronto con la città,
diciamo alla gente diteci i problemi che rilevate, noi vi diciamo quello che stiamo facendo, come intendiamo intervenire. Quindi era soltanto così, esprimere un rammarico, chiaramente col proposito che ci facciamo di tornare sull'argomento e farlo secondo i regolamenti e procedure. Grazie consigliere Costantino, lo volevo rassicurare per quanto riguarda la problematica sollevata da lui che siccome queste assemblee bisogna anche regolamentarle, io sto provvedendo e diciamo di prossima vi chiamerò poi per vedere un regolamento su questo tipo di assemblea da fare. Già lo devo stampare e dargli una rifinitura. Passiamo alla votazione della mozione. Chi è favorevole? Contrari? Astenuti? La mozione viene approvata. Votiamo l'immediata esecutività. Chi è favorevole? Contrari? Astenuti? La mozione viene approvata. Passiamo al terzo punto dell'ordine del giorno, approvazione rendiconto di gestione esercizio finanziario 2014 ai sensi dell'articolo 151,7 del testo 1 degli enti locali. Responsabile del settore economico-finanziario, dottor Mario Cavallaro, nominato con determina sindacale numero 22 del 29 giugno 2015, presenta al Consiglio Comunale la seguente proposta per l'approvazione del rendiconto di gestione esercizio finanziario 2014, ai sensi dell'articolo 151,7 del testo 1 degli enti locali. Premesso che con deliberazione numero 115 di Giunta Municipale del 21/9/2015 è stata approvata la relazione al rendiconto 2014 e con delibera del Consiglio Comunale numero 56 del 29/7/2014 è stato approvato il conto consuntivo dell'esercizio finanziario 2013, che il rendiconto relativo all'esercizio finanziario 2014 è stato presentato dal tesoriere comunale alla Banca Unicredit SpA, Agenzia di Giardinaggio entro i termini di legge, che le risultanze del conto del tesoriere coincidono con quelle rilevate dalla responsabilità dell'ente ed il fondo di cassa al 31/12/2014 pari a 7.199.255,50 che corrisponde al saldo della tesoreria, che il rendiconto relativo all'esercizio finanziario 2014 è stato presentato dall'economo comunale secondo le modalità e i termini di legge e sono stati regolarmente trasmessi alla sezione giurisdizionale della Corte dei Conti di Palermo, secondo quanto previsto dall'articolo 233,1 del decreto legislativo 267/2000, così come modificato dalla legge 189/2008, che il bilancio di previsione per l'esercizio finanziario 2014 è stato approvato con deliberazione del Consiglio Comunale numero 57 del 29/7/2014, che i mandati di pagamento sono stati emessi in forza dei provvedimenti esecutivi e sono stati regolarmente estinti, che è rispettata correttamente la presentazione del conto del bilancio nei riepiloghi e nei risultati di cassa e di competenza, che le partite di giro pareggiano sia negli accertamenti che negli impegni in 840.100.000,79 euro, che è stato rispettato il principio della competenza della rilevazione degli accertamenti e degli impegni, che per quanto concerne il conto economico sono stati rispettati i principi di competenza economica e di disposizione dell'articolo 229 del decreto legislativo 267/2000 nella relazione di componenti positive e negative, che relativamente al conto del patrimonio l'ente con deliberazione del Consiglio Comunale numero 9 del 6/3/2014 ha approvato il piano triennale delle alienazioni e valorizzazioni immobiliari 2014 e modificato con delibera consiliare numero 19 del 28/4/2014,
Propone di deliberare di approvare per le motivazioni premesse richiamate il rendiconto di gestione 2014 e relativi allegati ai sensi dell'articolo 151,7 del decreto legislativo 267/2000 e successive modifiche e integrazioni, di fare propria la presente proposta per come formulata, di trasmettere al tesoriere comunale la presente deliberazione e le relative risultanze contabili, di pubblicare la presente deliberazione nella specifica sezione amministrazione trasparente secondo quanto previsto dalla normativa vigente al fine di garantire la possibilità di accesso agli stakeholders. Prego, dottore Cavallaro, se ci vuole relazionare. Per quanto riguarda la deliberazione, la proposta di deliberazione che il Consiglio Comunale è stato chiamato questa sera, sarà chiamato per poco a pronunciarsi, riguarda ovviamente, come è stato detto da chi mi ha preceduto, diciamo, l'approvazione del rendiconto di gestione dell'anno 2014. Ora andremo a dare alcuni dati contabili che riguardano appunto l'attività svolta nell'anno 2014. In particolare mi preme sottolineare come quest'anno sia stato per questo ente un anno importante, poiché il Consiglio Comunale ha approvato il piano di equilibrio finanziario che in questo momento è ancora al vaglio del Ministero dell'Interno e soprattutto ha dato seguito al riconoscimento di credito di bilancio per circa 9 milioni di euro. Per quanto riguarda l'andamento delle entrate tributarie, gli accertamenti sono stati pari a 10.749.947,74 e per quanto riguarda le entrate invece da trasferimenti, gli accertamenti sono pari a 3.629.861,94. Per quanto riguarda le entrate extratributarie, gli accertamenti sono pari a 1.988.134,26, mentre i trasferimenti in conto capitale sono pari a 1.398.421,94, entrate da prestiti pari a 1.119.23 e le partite di giro, come diceva il Presidente, 840.100,79, un totale di entrate accertate pari a 19.506.623,90. Mentre per quanto riguarda le spese abbiamo accertato, per quanto riguarda le spese correnti, pari a 14.944.051,67, spese in conto capitale 1.825.389,15, spese per rimborso prestiti, mutui o anticipazione di liquidità accese dall'ente pari a 1.801.795,86 e spese per conto terzi e pareggio 245,79, un totale di 18.911.337,97. La differenza tra le entrate accertate e le spese accertate va dall'avanzo di competenza pari a 595.286,43. Per quanto riguarda invece le riscossioni e i pagamenti, questi ammontano complessivamente a 12 milioni, i totali pari a 12.179.367,25 con pagamenti, quindi queste sono le riscossioni, pagamenti 11.458.317,97 per un saldo attivo di
di 721.049,28. Per quanto riguarda invece, diciamo, la situazione dell'avanzo di amministrazione, che come voi sapete scaturisce dai dati tra il fondo cassa iniziali, riscossioni di pagamenti e i residui attivi e passivi diciamo, accertati, questo risulta pari al 31 dicembre 2014 a 6.290.356,09. Diciamo che complessivamente l'ente ha rispettato due limiti fondamentali previsti dalla normativa vigente, cioè il rispetto del patto di stabilità e diciamo, il rispetto dei limiti di spesa in materia di personale, nei termini in cui la spesa di personale, diciamo, non è cresciuta rispetto all'anno 2013, ma presenta una pressione appunto finanziaria 2013. Per il resto ovviamente sono stati già garantiti nel corso dell'anno 2014, secondo quanto previsto, sono state predisposte nel bilancio, diciamo, le quote di rimborso approvate dal piano pluriennale da parte del Consiglio Comunale, e già si è dato corso nel 2015 ai rimborsi relativi appunto al riconoscimento dei debiti alla deliberazione adottata dal Consiglio. Per quanto riguarda diciamo, la spesa del personale, come vi dicevo poc'anzi, passa da 3.108.171,47 nel 2013 a 2.976.233,73 nel 2014. Bisogna anche evidenziare una flessione del personale dipendente del ente nel 2014 rispetto al 2013, che passa da 86 unità nel 2013 a 84 unità al 31 dicembre 2014. Presidente, io penso di aver finito. Solamente diciamo, volevo evidenziare un aspetto che riguarda l'andamento diciamo, dei tributi comunali, i quali diciamo, rispetto alle previsioni iniziali accertate con diciamo, il bilancio del 2014 presentano complessivamente, diciamo, per tutte le categorie di imposte una flessione di 96.393,40. Questo per quanto riguarda le imposte. Per quanto riguarda le tasse di 433.641,50. Grazie dottore Cavallari. Ci sono interventi? Prego consigliere Ciardello.